Previsioni meteo per domenica 27 novembre. Al nord nebbie e foschie lungo la pianura padana, soleggiato sulle altre regioni. Al centro poco nuvoloso, con foschie sulle zone pianeggianti, soleggiato sui restanti settori. Al sud ultime piogge in Salento e sulla Basilicata, temporali sull'Alto Catanese, ampie schiarite sul resto delle regioni. Venti deboli da nord-est, mari quasi calmi o poco mossi, temperature stazionari. Grazie.